Arriva la vittoria più attesa, lo Stiamare all'Ancomarzio batte per 1-0 il Fairplay Messina e vola così in finale scudetto dove se la vedrà con la Virtus Ciserano Bergamo. Partono forte i biancoviola che ci provano subito con Occulto e poi con Agostini su iniziativa di Kiss. In entrambi i casi non trovano fortuna, però i ragazzi di Lisandrelli che continuano a spingere, ci prova anche Di Vita con questo sinistro dall'interno dell'area, tutto vano per fuorigioco dall'altra parte. Corner pericoloso dei siciliani, bravissimo Russo in uscita. Al 29esimo arriva però il vantaggio dell'Ossiamare, percussione sulla destra di forza e qualità proprio di Occulto, il centrocampista viene fermato per un attimo, ci crede ancora però e con un tiro cross va a trovare l'angolo lontano, si gonfia la rete e esplode la gioia dell'Ancomarzio. I biancoviola continuano a premere sull'acceleratore, Tirotta si appoggia ancora ad Occulto, questa volta non è precisa la conclusione del numero 8. Le immagini passano poi alla ripresa con l'Ossiamare che parte fortissimo, Agostini serve Di Vita, gran sinistro del numero 11, ma bellissima anche la risposta di De Paola. Continuano ad attaccare i ragazzi di Lisandrelli, qui Occulto si trasforma in assist man per Agostini, batte De Paola in uscita ma arriva la segnalazione di fuorigioco. Poco dopo azione praticamente fotocopia ancora con Agostini, questa volta servito da Di Vita, ancora De Paola ad abbassare la saracinesca, dall'altra parte invece Tramontana a provarci per il fair play Messina, ma poi torna ad attaccare l'Ossiamare, un Memmi straripante, va via sulla sinistra, si ferma, crossa proprio per Agostini che non trova potenza nella conclusione, anche qui però era in fuorigioco l'attaccante. Entra poi Morucci che si invola verso la porta, ma ancora una volta parata miracolosa di De Paola, l'Ossiamare non smette di attaccare. A proposito di neoentrati, Morelli ci prova, ancora parata di De Paola, ma al triplice fischio a festeggiare è l'Ossiamare che vola a Bellaria dove si giocherà lo scudetto con la Virtus Ciserano Bergamo.